Vai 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 Questo è il fiumone di Alessandra Aspetta Scusiamo Prego Prego Devo salire le scale Oh il tappeto rosso Vai Vai Ale cammina No io non ci cammino La zona di cucinare Alessandra Con il felice amore bordare Ora è arrivato Ma che vecchini Ale Ale un ciavole la telecamera Chi passa da sotto? Scusa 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 non si è mai riuscita con il video a sedia No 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 Non si è mai riuscita con il video a che mi sono staccata No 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 Ma si apre più Vai Tu spingi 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 Vediamo Alessandra quando entra in camera e vede la sua camera senza fiumone Oh lecciola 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 stop chavale saluta